Lo vede? Mamma mia il Oh il fucking nose Ahah come lo so Starta persona Go on Twitch Il king Go on Twitch bro Un pompa Questa ha trovato un pompa Un pompa Un pompa Un pompa ha trovato il pompa Andiamo Vado qua a toccare a prendere il camera Non mi serve il camera Guarda è una pompa tan facile Scendimi Mi ha Mi ha cambiato arma da solo ragazzi Non sto scherzando Mi ha cambiato arma da solo Mi stava sfondando questo Mi stava sfondando Da dove cazzo escono questi Ho delle putture pareti C'erano tutti con me Ma che boffa Io sono buono Cazzi muso Vivro vivro Ma che cazzo siete ragazzi? Com'è? Di chi mi fido? Non mi posso fidare Tu che cazzo sei? No Ragazzi ma che cos'è? È la guerra Quanti snappi ci stanno ragazzi miei Quanti snappi cattivi ci stanno Ti ho aiutato? Ti ho aiutato? Ti ho ucciso Mi serve un aiuto Mi serve un aiuto Mi serve un aiuto Ragazzi ma che cazzo? Ma stiamo scherzando? Oh siete tornati tutti a giocare? Sono contento Ma a terra c'è sta gente pure qua Mi chiamano Hanno notato Hanno notato quindi qualcuno Lo scia per forza Vedete lui? Lui era Matthew McConaugher Stava cercando di scappare dal camion Un camion che lo Acciaccava Siamo ovunque Sono ovunque Cazzo Aiuto Aiuto Ma stiamo scherzando Lo piccolo corpo inerme che vola Ammazzate Ammazzate Mi sento la cicchina da in fronte No quando è così me la sento Ma la sento No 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 via Questo posto è Non ci va nessuno Si cagano tutti sotto Sento odore di cassa qua Sento odore di cassa E si porta a casa E si va Si va in cassa E si va e si pusha Si vola Si passa Queen Imperterrito Non ha porno di niente Murad Si chiedeva un zigozago Un zigozago incredibile Che gli esce da paura Ancora Murad E' steccato Mamma mia che male Mamma mia che male Molto male Murad fa la finta Deci di salire qui Si è spostato un altro cicchino D'altra parte Murad fa il zigozago Cerca di spostarsi ancora da stessista Non riesce a capire Birilla cerca di liberare l'avversario Ancora cerca di liberare l'avversario C'è un altro qui dietro Murad ancora Cerca di liberare l'avversario Ancora Mamma mia Che cazzo sto cazzo di tre colpi Non ha un cicchino però Sa che ce ne sono tanti intorno Allora è costretto a sbrigarsi A prendere il betto Che fa veramente veramente cagare Ancora lo prova Si gira Vedo un altro camion Si sposta ancora con il suo movimento anti-asettico Mamma mia incredibile Che si ferma per prendere forse qualcosa Boh No Mi è livellato Com'è possibile Parola tra cecchini Murad scende Lo vede Mamma mia Incredibile Questa kill al final finish di Murad Che butta giù un avversario Con una cecchina da Fantasma Go Si va a prendere il loot Si va a prendere il loot Quello che li merita Quello che si spetta Oh oh Ancora a capo l'off shot da dietro Murad ancora che Zico Zaga Zico Zaga si ferma Scende Cerca di prendere la mina Non vedo nessuno C'è dietro non è ancora sopra Un piccolo camion che suona Sono ancora loro Lo vede lo butta giù Ancora l'Udi Non può niente con la potenza di Murad Che decide quindi con questo Vector di Falla finita e buttare giù gli avversari In un modo incredibile Andiamo ancora Ah no C4 Ero sceso però eh Ci torniamo Più cattivi che mai Doppio cecchino che spara a me Camion che mi investe Mi date qualcosa per favore Mi date qualcosa che disintegro tutto Lo disintegro con la mia forza Evasione Non mi serve a niente ma andiamo Andiamo C4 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 Ripade Ma dai Ogni volta quando succedeva Che ripade C'è uno qua giusto Io me lo fa questo Mi faccio quest'altro Così tu sei contento Dov'è quello che ti spara? Perché ti stanno a sparare No? Dimmi dove Ah dove sta? Tanto tu non ti puoi salvare All'abba Sai che t'hanno pure ucciso Wow Wow Ma chi le guarda? Io dico Io dall'altra parte Io mi metto nei panni Di chi sta dall'altra parte Ma se mi arrivano Tecole del gel Ma se mi arrivano queste cose Voi le portate? Se mi arrivano queste stecche così Ti spettro sicuramente Star killer Beccate questa stella Come danfascia Vabbè Non sai come mi chiamano Mi chiamano il bambino Mi chiamano il re maggio Ti è beccato il suo formaggio Mi serve massimo allerta Ragazzi quanto è forte Questa macchina è strambigua Ma mi serve What the fuck you know? T'ho visto terza persona E diventano sei quelli che mi guardano Dai Aumentiamo Di più Di più Di più Andate Vamos Vamos Si sentite è morto raga Ragazzi è morto È morto raga Questa una però Era un'altra Era un'altra Era un'altra Era un'altra Vendetta Wargoks Attacca il resto Gargoks Boom Beccate Gargoks Ti è Spaniamo Un momento È il momento Di dire fastidio È il momento Di dire fastidio All'altro No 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 Cazzo Questa è brutta Esci Bellissima Dario Bellissima 5 4 La faccio da qua Cobby Cobby Bryant Cazzo Colpisciò partito in zero cash come lo so terza persona faccio schifo sono devastante sono devastante sono devastante ragazzi non mi ha sparato non ci sei percorso mi ha sfragnato hanno i due adesso vediamelo chi cazzo ha il king degli sniper che bello che bello il king il king fanatic murad come bro let's go let's go let's go sei stanco testo da merda namo godo bello quando mi chiamano cita bello mamma mia mamma mia goduria pura goduria pura